preghiera della sera meraviglioso signore tutto ciò che fai quello che capiamo e quello che non capiamo quello che apprezziamo e quello che non apprezziamo la prova del tempo ci mostra che le tue vie non sono le nostre vie ma che tu sempre provvedi al bene di chi ama dio dal male fai sì che si ricavi un bene più grande dalla malattia una sorgente di lode di pazienza e di compassione noi crediamo che tu sei buono e che sei signore di ogni cosa anche dell'impossibile meraviglioso signore è tutto ciò che fai amen